Maria Grazia Genovese Ancora un poco E lasciami restare ancora un poco qui Dove il sole filtra tra le foglie Qui a contemplare assorta quel che era Il presente potrei leggerlo limpido Se solo mi scrivessi del tuo cuore Ma tu non vivi di parole Per me sacro cibo dell'anima scavata Ed io che ti vorrei identico e diverso Annego nella palude della mia tua estraneità Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti